E come ti sei fatta? Mamma mia, ti sei diventata una cavalla, sei diventata. Era una vita che non ti vedevo. L'amore rende belli. Eh, ho capito che renderno più belli, rende questa amore. Ma quando è che ti fai vedere da ste parti? Sono sempre col fidanzato, adesso siamo atti a convivere. Eh, va bene, dai, ma non ti fai mai vedere. Passa una volta da qua, ti faccio così, se vieni qua, te lo offro io il caffè. Ancora con il suo caffè? Sono fidanzata, dai, lo sai. E non ci devo mica mettere la miglia nel caffè.